La mia mogliettina L'hai visto ultimamente? Mentre ero al lavoro Una bottevia Per favore, adesso smettila Papà, io e Ian ci sposiamo Una grande novità Cosa non facile da dire Non è questo di che si tratta? Ian ha 63 anni Ian ha 63 anni? Già Sì, sì, certo Porca puttana, Melanie! Il tuo fidanzato ha 18 anni in più di tuo padre! Mamma, dicono che stai meglio E che potrei tornare a casa Ho assunto una persona per le polizie Vai a letto con lei? Non vado a letto con lei, anche se mi piacerebbe Sei troppo illibato, un verginello Mamma, smettila Che ci fai qui? La mamma che ti ha detto di seguirmi È da un anno che sei sparita Sto benissimo E con tuo marito come va? Rientra in casa! Lasciami stare! Non vado a letto! Non vado a letto! Lasciami cazzo! Che cazzo ti guardi? Asporto denuncia perché se l'ha fatto noi possiamo... Noi sporgiamo denuncia Ti prego, non dirgli niente Peggioreresti le cose Io non voglio fargliete il mare Che cazzo ti guardi?